Ciao a tutti, benvenuti al nostro video tutorial dedicato ai sistemi di trattamento acqua e di addolcimento. Che c'è? Chi c'è? Eccolo. Se sentite abbaiare un cane, la termoidraulica RV sappiate che è lui. Sì, sì, dimmi sì. Dai, non che ciugette, dai. Quindi dicevamo di sistemi di addolcimento. Un sistema di addolcimento tra i più richiesti è sicuramente un sistema a doppio corpo. È un sistema adatto a situazioni bifamiliari o industriali o comunque commerciali, cioè dove c'è una richiesta abbondante di acqua e dove magari la durezza è importante, parliamo di 50-60 gradi francesi. Io in questo specifico modello è un sistema con valvola FLEC 5006, quindi vediamo adesso insieme qual è la programmazione specifica di questa valvola e come deve essere installato, vi darò qualche suggerimento. Per cui andiamo per gradi, intanto con i tasti su e giù andiamo a fare una modifica dell'orario, per cui andiamo a impostare l'orario, eccolo qua, e lo andiamo a mettere all'orario locale di riferimento attuale, per cui andiamo a fare per esempio le ore 13, ok? E gli diamo l'impostazione corretta, per cui adesso troviamo la data corretta e i valori di default che avevamo prima. Ora, noi dobbiamo dire all'addolcitore quando vogliamo fargli fare la rigenerazione, se farla fare ogni 5, ogni 7 giorni, in questo caso parliamo di una valvola volumetrica, per cui andiamo a fare un passaggio nei parametri principali. Quindi teniamo premuto i tasti su e giù contemporaneamente per 5 secondi ed dovremo entrare appunto nei parametri principali. Il primo parametro è questo, vi indica i giorni tra una rigenerazione e l'altra. In genere si tende a lasciare questo valore. Questo valore indica che l'addolcitore andrà a fare una rigenerazione ogni 7 giorni. Scorrendo in vari parametri con il tasto posto a sinistra, vediamo il valore successivo che indica a che ora l'addolcitore dovrà fare la rigenerazione. In questo caso ho impostato alle 2 del mattino. Vi consiglio di mantenere sempre questo orario per far fare la rigenerazione al vostro addolcitore. Andando avanti appunto con i parametri troviamo il valore della durezza in entrata. Perché è importante questo valore? Perché l'addolcitore automaticamente andrà a fare un calcolo dell'acqua addolcita tra una rigenerazione e l'altra, per cui valutate questo valore e se non lo avete cercate di ottenerlo magari o attraverso un tester normalmente in commercio oppure attraverso delle analisi che magari il gestore dell'acquedotto può darvi. Successivamente troviamo il volume restante e poi ritorniamo nella situazione principale. Abbiamo visto la programmazione di una valvola FLEC, ora vi do qualche piccolo consiglio per un'installazione che è diciamo standard per tutti i tipi di addolcitori, per cui cabinati, doppio corpo, seguite sempre questi passaggi e affidatevi sempre a un idraulico, a un tecnico qualificato che vi possa fare un'installazione a regola d'arte. Per installare un addolcitore prevedete sempre un bypass dell'impianto. Il bypass dell'impianto consente di poter escludere l'addolcitore dal vostro impianto principale, quindi garantirvi sempre e comunque acqua dentro casa, anche nel caso in cui l'addolcitore debba essere smontato o comunque sia in riparazione per qualsiasi motivo. Un altro accorgimento è quello sempre di installare prima di un addolcitore un filtro molto importante perché protegge l'addolcitore da tutta la sedimentazione che può venire nel caso dell'acquedotto dalle tubature principali o nel caso di acqua di pozzo appunto dallo stesso pozzo, che può pescare anche terra, sabbia, qualsiasi cosa che può essere dannosa per le resine dell'addolcitore. Un altro accorgimento è senza dubbio quello di utilizzare dei flessibili sia in ingresso che in uscita dell'acqua. Perché flessibili? L'addolcitore durante la fase di rigenerazione ha delle piccole vibrazioni. Queste vibrazioni sono attutite appunto dai flessibili montati sia in ingresso sia in uscita dell'addolcitore. Se utilizzaste dei tubi fissi, quindi non flessibili, le sollecitazioni date dalla rigenerazione dell'addolcitore potrebbe causare delle rotture, con tutta la conseguente problematica relativa all'acqua. Un altro aspetto importante per quanto riguarda l'installazione è
connettere gli scarichi alle acque grigie. Attenzione in questo caso, fate sempre una connessione sia dello scarico principale posto sulla parte posteriore di qualsiasi valvola di addolcimento, connettete anche il troppo pieno, che è quello scarico del tino salamoia che si attiva nel caso in cui ci sia appunto un eccesso di acqua nel tino dovuto magari a un malfunzionamento del galleggiante. Questi scarichi devono essere sempre posti più in alto rispetto allo scarico effettivo delle acque grigie. Questo perché non c'è una pompa che spinge l'acqua di scarto, per cui se lo scarico fosse più alto rispetto allo scarico dell'addolcitore non scaricherebbe bene, col conseguente malfunzionamento dell'addolcitore stesso. Quindi state attenti a tutte queste piccole cose per fare una corretta installazione. Nei prossimi video vedremo come impostare la durezza in uscita e a cosa serve anche un produttore di cloro, perché conviene installarlo e come funziona. Okay? Io vi ringrazio per intanto per avermi seguito, per averci seguito qui a Termoidraulica RV, continuate a seguirci sui nostri canali social, quindi Facebook, Instagram e il nostro canale YouTube, continuate a scriverci se avete qualsiasi domanda in merito a tutto quello che stiamo trattando nei nostri video e ci vediamo presto, sempre qua su Termoidraulica RV. Ciao!